Si graffiarono! Aiii! Io sposerò chi mi piace, insieme a Marcia? Eh no! Questa non è cosa! E andiamo avanti con lo stesso spirito che dimostra la mamma! Ah! Tutto spremuto nello sforzo di ricordare! Roderico! Salvami, salvali! Un bosco di corna, l'umanità! Tenetemi arriva! Cerca qua, cerca là! Chi sei? Strano! E infine qua, qua, qua!